Una giornata dedicata alla sensibilizzazione sull'autismo si terrà domenica 7 luglio presso la Villa Comunale Paolo Borsellino a Silla di Sassano, promossa dall'Associazione Il Solco Germogli di Resilienza. Si tratta dell'ultima manifestazione nell'ambito della raccolta fondi si può fare per finanziare il progetto Bolle Blu, percorsi di acquaticità per bambini con autismo nel Vallo di Diano. La camminata in blu, sostenuta dalla Metal Fair Podistica Brienza 2000 e dalla cooperativa Bamblu, è rivolta a tutti, grandi e piccoli, che con un piccolo gesto apriranno una manifestazione ben più ampia. Sarà dunque un pomeriggio di festa e condivisione, ma soprattutto di inclusione. Ci saranno gonfiabili spettacoli e laboratori. Da tre anni l'Associazione avvia ogni anno nel periodo di Natale la raccolta fondi si può fare per finanziare piccoli progetti di grande importanza sociale. L'Associazione vuole essere al fianco dei bambini e delle famiglie del territorio e sente forte il desiderio di fare la propria parte. Il progetto Bolle Blu, fanno sapere gli organizzatori, permetterà a bambini autistici o con un'importante compromissione dell'area comunicativa e socio-relazionale, dai 3 ai 12 anni, di approcciarsi all'acqua in un percorso di gruppo propedeutico alla TMA, con personale specializzato in un ciclo di incontri gratuito. A seguire dello stesso, per chi vorrà, ci sarà la possibilità di iniziare un percorso terapeutico individuale di TMA, senza doversi spostare in altri territori. Il progetto Bolle Blu ha due partner importanti, la cooperativa sociale Bamblu, che da anni si occupa sul territorio di bambini e di difficoltà evolutive, e la GSM Olimpia SRL, piscina comunale di buon abitacolo. L'associazione, infine, invita le famiglie a prendere parte con i propri figli nella giornata del 7 luglio a Sassano, per un momento di festa e condivisione, per tenerci per mano, dicono, e continuare a camminare insieme verso una comunità realmente inclusiva e accogliente. Allarghiamo questo abbraccio, concludono. Non lasciateci soli, insieme si può fare.